La raccolta è erotismo sì, essere donna non basta, essere donna non le dà pace, quando è la strada che attizza il suo per ora, l'embo che sbucca e offusca tra filiformi steli di ginestre apparsi, arditi, nel lembo in masso del suo torrione sulla rocca. E lei orrebbe fiato caldo tra la guancia e il collo, mani indecenti a superare ostacoli dalle ginocchia, al breve tratto dove concentra osceni paradisi, osceno e paradiso, il ruido pigiare sul suo perduto senso del reale. Entrasi immacolata, sbaraglia e trucide il bivacco, ma lei non gode. La raccolta è un'altra, sbaraglia e trucide il bivacco, ma lei non gode. La raccolta è un'altra, sbaraglia e trucide il bivacco, ma lei non gode.